Michele! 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 Chi è? Ma scusi, che è successo? Che è? Che c'è? Ma tu, non ti neanche di strano! Di strano? No! Guardi in alto! Mi vuoi far vedere le stelle? La mia romanticona! Che belle le stelle, bellissime! Io conosco la costellazione, per esempio quella è il grande carro, poi quella è il piccolo carro, poi aspetta, aspetta, dove sta? Ecco, quella è l'andrometa, e quella più luminosa è la stella polare, che quella la prendo e la dedico a te, amore! A me la dee! E la dedico a me, la dee! Uè, che lascio? Ma non lo metti che ce l'ho fregato la tenda? Ma sei proprio bacana! la tenda! Ah ecco perché si vede così bene le stelle! La tenda! Non mi cattola a te! Uuuuh! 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 Uuuuh!